Nella quiete del centro classifica, l'acuto che vale il momentaneo settimo posto lo piazza la Gelbison. Battuto 1-0 il Rotonda sul terreno del disanzo con la firma del solito Bubas. Tornano a conoscere il sapore amaro della sconfitta, gli uomini di Pagana, dopo 5 risultati utili consecutivi. La salvezza resta ampiamente alla portata, ma dietro corrono veloce. Rotonda in campo con la formazione migliore. Fernandez punta a ritrovare un gol che manca da un mese. Con lui nel 3-4-3, Barile e Cagliazzo, galvanizzato dal super gol nel derby contro il Matera. Segnali di Vera Gelbison nell'ultimo periodo. Ega vuole chiudere nel migliore dei modi, affidandosi all'esperienza di Croce e Bubas a chiusura del suo 3-5-2. Prima mezz'ora interamente di marca bianco-verde. Fernandez sfrutta il pasticcio di Manzo e Fontana per liberarsi al tiro, ma non ha fatto i conti con l'ottima uscita di Milan. Molto attivo Brune a destra, non ci pensa due volte nell'andare al tiro, ma la sua soluzione è troppo strozzata. Segnali di Gelbi sono al 27esimo. De Pasquale ha spazio per scendere a sinistra e pennellare per Kosovan, che ci arriva, con leggero ritardo. Ancora Brune al 34esimo. Spizza la punizione di Timoneri, ma manda alto di poco. Sliding dots della partita al 43esimo. Kosovan fugge a destra, Croce, con la delizia di tacco, libera Bubas, che da lì non può davvero sbagliare. 0-1 Gelbison, nonostante la buona prima frazione del rotonda. La verve dei lupi si affievolisce nella ripresa. La Gelbison prende coraggio. Kosovan ha troppo campo davanti a sé, ma il fendente si spegne tra i guantoni di Sacco. Con audacia il rotonda, Brune dà troppo giro a suo destra su posizione. Meglio non fa al 79esimo, quando conclude centralmente tra le braccia di Milan. L'occasionissima per il pari arriva in pieno recupero. Cardore, su corner, tocca botta sicura, esaltando i riflessi di Milan. Sulla respinta, Fernandez manda sul fondo, a conclusione di una giornata storta, per il forte attaccante di Santa Rosa. L'ultimo sussulto è della Gelbison in contropiede. Barone si incune in aria, ma sfiora solo il palo alla sinistra di Sacco. Termina con i campani in trionfo, che agganciano i vicini di casa dalla Paganese al settimo posto. Il rotonda si lecca le ferite e punta a mettere un nuovo mattoncino salvezza nella prossima uscita di Manfredonia.